gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale donna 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 insalata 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 pranzo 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 tasca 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 Piace Filma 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 Accanto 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 Insegnare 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 Gruppo musicale Gruppo musicale Donna Donna Insalata Insalata Pranzo Pranzo Tasca Tasca Stazione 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 Piace Piace Filma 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 Accanto Accanto Insegnare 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 Meravigliarsi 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 Ombrello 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 Musica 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 Tempesta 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 Squillare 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 Problema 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 Moze Piedra Pietra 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 Guidare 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 silenzioso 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 odore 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 meravigliarsi meravigliarsi ombrello ombrello musica tempesta tempesta squillare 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 problema problema pietra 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 guidare guidare silenzioso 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 odore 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 riempire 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 giro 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 sicuro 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 palla palla braccio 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 ovest per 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 prima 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 riempire gesso gesso giro giro superiore sicuro sicuro palla palla braccio braccio ovest per per prima prima sia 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 primavera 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 bandiera trascorrere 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 al di sopra di al di sopra di al di sopra al di sopra di lavaggio lavaggio uovo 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 famoso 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 la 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 motore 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 sia sia primavera primavera bandiera bandiera trascorrere trascorrere al di sopra di al di sopra di lavaggio lavaggio uovo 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 famoso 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 la la motore motore restare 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 Tu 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 Capitale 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 Triste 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 Tavolo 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 Via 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 Tigre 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 Spazio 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 Tavolo Restare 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 Tu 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 capitale capitale triste triste tavolo tavolo via via tigre tigre campana campana spazio spazio aperto pulsante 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Bambino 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 Ora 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 Ascolta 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 Pazzo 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 Nord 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 Delfino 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 Così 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 Delfino Marrone Pulsante Pulsante Pusto sedere Pusto sedere Bambino Delfino Delfino O Delfino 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 Pazzo Nord Nord Delfino Delfino Così Così Marrone Marrone Alluno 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 Fermare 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 Estate Fragola Patata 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 Treno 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 Luce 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 Latte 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 Zio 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 Alluno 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 Fermare Fermare E Luce Luce C'è Luce treno pezzo luce latte latte zio zio angolo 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 interruttore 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 scimmia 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 nascondere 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 presente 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 uva uva terra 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 perché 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 noi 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 esercizio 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 interruttore scimmia scimmia nascondere nascondere presente presente uva uva terra terra perché perché noi esercizio esercizio lungo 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere Dietro a Signore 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 Notte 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 Erba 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 Tulipano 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 Il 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 Spingere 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 Ancora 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 Lungo Lungo Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Dietro a Dietro a Signore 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 Notte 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 Erba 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 Tulipano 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 Il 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 Spingere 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 Ancora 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 Pera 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 Sorella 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 Condurre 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 Hanno Aeroporto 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 Fine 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 Cravatta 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 Cappello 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 Leone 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 Pera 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 Sorella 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 Cappello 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 Telecamera Telecamera Biglietto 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 modo presto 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 pesante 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 gatto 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 pesce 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 sempre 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 altro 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 calcio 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 telecamera telecamera biglietto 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 pesante pesante gatto gatto pesante pesce sempre sempre altro altro calcio calcio nuovo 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 contare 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 libro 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 montagna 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 fino a fino a fino a fino a fino a fino a bene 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 coltello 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 fare, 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 mucca, mucca, mucca. incontrare, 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 nuovo, nuovo, contare. Contare, libro, libro, montagna, montagna. Fino a bere, bere, coltello, coltello. Fare, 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 mucca, mucca. Incontrare, incontrare. Sì. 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 Tanto. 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 pagina guanto candela candela porimento parimento parimento copia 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 torta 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 ufficio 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 si si Tanto Tanto Pochi Pochi Pagina Pagina Guanto Candela Candela Pagimento Copia Copia Torta Torta Ufficio Ufficio Abiti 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 Centro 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 Scuola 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 Oro Oro Piede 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 Ucce Uccello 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 Tanya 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 Uccello Tanya Uccello Scuola Uccello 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 Oro. Piede. Piede. Due volte. Due volte. Uccello. Uccello. Roccia. Roccia. Taglia. Taglia. Sedia. Sedia. Gioco. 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 Pratica. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Cugino. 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 conoscere casa casa vincere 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 tetto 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 pratica prima colazione prima colazione il giro il giro cugino cugino bellissimo bellissimo conoscere you conoscere casa vincere tetto tetto fiume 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 riposo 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 fuoco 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 memorizzare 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 mille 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 maiale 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 sbagliato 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 mela mela sfinire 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 Riposo. Riposo. Fuoco. Fuoco. Memorizzare. Memorizzare. Mille. Mille. Maiale. Maiale. Sbagliato. Sbagliato. Mela. Mela. Finire. Finire. Che cosa? Che cosa? Tempo. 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 Pensare. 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 Fretta. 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 Giusto. giusto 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 tenere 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 gallina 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 viso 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi spiacente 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 Bastone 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 Tempo Tempo Pensare Pensare Fretta Fretta Giusto Tenere Tenere Gallina Gallina Viso Escursione a piedi Escursione a piedi Spiacente Spiacente Bastone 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 Pronto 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 disco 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 blu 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 burro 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 genitore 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 bisogno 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 seguire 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 fortunato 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 Strano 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 Male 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 Pronto Pronto Disco Disco Blu Blu Burro Genitore Genitore Bisogno Bisogno Seguire Seguire Fortunato Fortunato Strano Strano Male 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 Perdere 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 dritto piazza capelli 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 appena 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 pioggia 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 comporre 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 bella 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 mocca mocca bocca occhio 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 perdere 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 dritto dritto piazza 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 capelli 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 copia perciò north in dem Bella. Bocca. Bocca. Occhio. Occhio. Bagnato. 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 Mostrare. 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 Ridere. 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 Melone. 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 Gratuito. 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 Dolce. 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 Giù. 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 Tra. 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 Negozio. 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 Chiuso. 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 Mostrare Ridere Ridere Melone Melone Gratuito Gratuito Dolce Dolce Giù Giù Tra Tra Negozio Negozio Chiuso Chiuso Addio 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 Acqua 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 Dio Raccogliere meteorologico soffitto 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 sporco soffitto sporco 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 morto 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 autunno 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 forte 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 addio addio acqua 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 bagno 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 raccogliere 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 poeta poeta robsco ma ma rado robsco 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 forte sapone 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 di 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 rompere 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 penna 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 mare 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 povero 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 tazza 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 mettere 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 ripetere Ripetere. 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 Ricorda. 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 Sapone. Sapone. Di. Di. Rompere. Rompere. Penna. Penna. Mare. Mare. Povero. Povero. Tazza. Tazza. Mettere. Mettere. Ripetere. Ripetere. Ricorda. Ricorda. Spalla. Spalla. Spalla Spalla Bianca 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 Astuccio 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 Provare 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 Ponte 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 Debole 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 Corso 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Settimana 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 passaggio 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 spalla spalla bianca bianca astuccio astuccio provare provare ponte ponte debole debole corso corso in profondità in profondità settimana settimana passaggio passaggio camera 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 rica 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 lì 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 cosa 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 lì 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 polizia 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 cavallo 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 savia salvia sabbia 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 amico camera ricco lui lui paio paio cosa cosa uso uso polizia polizia cavallo cavallo sabbia sabbia amico amico nota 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 lontano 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 bicchiere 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 villaggio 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 dipingere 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 forchetta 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 figlio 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 francobollo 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 chitarra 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 cantare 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 nota nota lontano lontano bicchiere bicchiere villaggio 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 dipingere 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 forchetta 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 figlio figlio francobollo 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 ghiaccio fresco fresco accadere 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 caramella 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 speranza speranza questo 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 scatola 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 re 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 autobus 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 importa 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 ghiaccio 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 fresco fresco che questo che si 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 accadere caramella caramella speranza speranza questo questo scatola re autobus in porta in porta squadra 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 pazzinare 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 battere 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 modello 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 ieri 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 finestra a buon mercato a buon mercato vestito vestito arrabbiato arrabbiato permettere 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 squadra squadra pattinare pattinare battere battere modello modello ieri ieri finestra finestra a buon mercato a buon mercato vestito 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 arrabbiato arrabbiato permettere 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 pilota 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 magro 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 giardino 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 bottiglia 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 diapositiva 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 Rifiuto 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 Pagare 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Può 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 Bambola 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 Pilota Pilota Magro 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 Giardino Giardino Bottiglia Bottiglia Diapositiva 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 Rifiuto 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 Pagare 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Può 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 Bambola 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 Vero? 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 Giallo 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 Risposta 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 CAMION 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 ARRIVO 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 CALZINO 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 CAPIRE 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 VELOCE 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 NOME SERA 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 GIALLO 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 RISPOSTA RISPOSTA CAMION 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 ARRIVO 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 CALZINO CALZINO CAPI neighborhood TRIANO CAPIRE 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 nome sera sera piccolo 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 scrivi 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 volontà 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 solito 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 righello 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 cucchiaio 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 mese mese manifesto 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 oggi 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 è l'agro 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 Scrivi. Volontà. Volontà. Solito. Solito. Righello. Righello. Cucchiaio. Cucchiaio. Mese. Mese. Manifesto. Manifesto. Oggi. Oggi. Lagro. Lagro. Biblioteca. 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 Alcuni. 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 Barca. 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 Sciopero. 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 Piacere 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 Pecora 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 Parete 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 Aderire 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 Arcobaleno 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 Ragazzo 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 Biblioteca Biblioteca Alcuni Alcuni Barca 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 Sciopero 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 Piacere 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 Pecora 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 Parete Parete Aderire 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 Arcobaleno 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 Ragazzo Ragazzo Pasto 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 Simpatico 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 Ma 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 Posta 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 Prendere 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 Eccellente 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 Morbido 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 Ginocchio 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 Banca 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 Sognare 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 Pasto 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 Simpatico Simpatico Ma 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 Posta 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 Prendere Prendere P gadget V Dobb E Pounde banca sognare sognare vapore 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 molto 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 poco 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 hamburger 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 mai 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 turno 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 inizio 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 gusto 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 bene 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 gamba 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 vapore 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 molto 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 poco poco hamburger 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 mai job gap ticket wheel sl That week Gusto. Gusto. Bene. Bene. Gamba. Gamba. Lieto. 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 Ciotola. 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 Uomo. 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 Attraversare. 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 Indietro. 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 Arrendere. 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 Sentire. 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 Maniglia. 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 Lieto. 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 benvenuto campo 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 sposare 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 lettera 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 stretto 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 cuore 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 grido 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 A Indirizzo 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 Benvenuto Benvenuto Campo Sposare Sposare Lettera Lettera Stretto Argento Argento Cuore Cuore Grido Grido A A Indirizzo Indirizzo Correre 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 Centinaio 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 Facile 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 C Cassita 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 punto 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 lavoro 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 cucina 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 ritorno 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 hotel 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 impostato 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 Correre Correre Centinaio Centinaio Facile Facile Cassetta Punto Punto Lavoro Lavoro Cucina Cucina Ritorno Ritorno Hotel Hotel Impostato Impostato Mano Giovene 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 Ongi Ogni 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 Figlia Figlie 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 Porta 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 Giorno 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 Moneta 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 Pertura Perdere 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 Mercato Ospedale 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 Mano Mano Giovane Giovane Ogni Ogni Figlie Figlie Porta Porta Giorno Giorno Moneta Moneta Perdere Perdere Mercato Mercato Ospedale Ospedale Violino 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 Raccontare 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 toccare su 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 assetato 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 alto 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 essere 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 aereo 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 foglio rosa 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 raccontare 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 toccare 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 su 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 assetato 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 alto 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 essere essere aereo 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 foglio foglio rosa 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 madre madre potrebbe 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 pericoloso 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 Maglione Malato Chiedere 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 Sinistra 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 Chiamata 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 Non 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 Poi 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 Madre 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 Potrebbe Potrebbe Pericoloso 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 Maglione Maglione Malato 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 Chiedere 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 Sinistra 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 Chiamata Chiamata Non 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 Poi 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 Tiro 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 Luminosa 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 Dire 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 padre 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 fra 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 dopo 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 insieme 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 grasso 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 radio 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 tiro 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 volare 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 luminosa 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 dire dire par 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 min par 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 insieme insieme grasso grasso radio radio presto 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 lei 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 berretto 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 ottenere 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 come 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 nave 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 cestino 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 sole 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 ott attraverso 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 caffè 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 Presto Presto Lei Lei Berretto Ottenere Come Nave Nave Cestino Cestino Sole Sole Attraverso Attraverso Caffè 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 Verdura Verdura Formaggio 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 Olio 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 Luna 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 inviare corto corto danza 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 orecchio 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 chiesa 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 mondo mondo verdura verdura formaggio formaggio olio olio luna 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 inviare inviare corto corto danza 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 orecchio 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 chiesa chiesa come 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 riso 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 deve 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 orecchio odiare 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 cibo i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi progetto fatto fatto lato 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 come come riso riso deve deve odiare odiare cibo cibo i soldi i soldi compleanno compleanno gruppo gruppo fatto fatto lato lato dovere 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 sì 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 visita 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 quale sorpresa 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 da pantaloni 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 Pionoforte Aala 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 Camicia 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 Rosso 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 Dovere Dovere Sì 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 Visita Visita Quale Quale Sorpresa Sorpresa Pantaloni Pantaloni Pionoforte Pionoforte Aala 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 Camicia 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 Rosso Rosso Bruciare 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 Suono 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 est pianta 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 zucchero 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 vecchio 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 orologio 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 banana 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 dente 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 suono piangere piangere est est pianta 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 zucchero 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 spesso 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 collina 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 Asciutto Spiagge Spiaggia Regina Vendere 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 Dimenticare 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 Diventare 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 Io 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 Puomo d'oro Puomo d'oro Puomo d'oro Puomo d'oro Collina Asciutto Asciutto Spiaggia Spiaggia Regina Regina Vendere Vendere Dimenticare Dimenticare Diventare Diventare Io Pomodoro Stagione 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 Aria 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 Inverno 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 Vento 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 Lento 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 Labro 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 Spazzola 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 Dito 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 Qualunque Stagione Stagione Aria Inverno Inverno E E Vento Lento Lento Labbro Spazzola Spazzola Dito Dito Qualunque Qualunque Caldo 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 Atto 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 Parco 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 Dispessore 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 Cane cane nube nube pollo piscina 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 acquistare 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 caldo caldo atto parco difficile difficile dispessore dispessore cane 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 nube nube pollo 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 piscina piscina acquistare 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 morire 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 sillabare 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 tempio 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 frutta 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 occupato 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 collo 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 Chiave Azienda agricola Volere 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 Studia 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 Morire Morire Sillabare Sillabare Tempio Tempio Frutta Frutta Occupato Occupato Collo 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 Chiave Chiave Azienda agricola Azienda agricola Volere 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 Studia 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 Linea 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 Capitano Capitano Foglia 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 vivere nazione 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 la minestra la minestra la minestra la minestra mattina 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 forma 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe compagna di classe pomeriggio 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 linea linea capitano capitano foglia foglia vivere vivere nazione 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 Forma Compagna di classe Pomeriggio Perno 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 Albero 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 La neve La neve La neve Piatto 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 Città Pace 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 Imparare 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 Medico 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 Perfetto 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 Piatto Città Città Pace Pace Lampada Lampada Imparare Medico Perdono Gonna Gonna Guerra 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 Orso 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 Trova Adesso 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 Camminare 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 Specchio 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 Borsa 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 Vare Molti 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 Borsa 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 Adesso Adesso Musellman Adesso Adesso Camminare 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 고� salmon CONSERVARE CONSERVARE MOLTI GRANDE GRANDE APPARTAMENTO APPARTAMENTO DORMIRE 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 VACANZA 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 STANCO STANCO NEL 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 SOTTO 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 INTRODURRE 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 Milione Arancia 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 Grande Grande Appartamento Appartamento Dormire Dormire Vacanza Vacanza Stanco Stanco Nel Nel Sotto Sotto Introdurre Introdurre Milione Milione Arancia Arancia Colore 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 Corpo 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 Stesso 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 Tenda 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 Ciao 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 Giocare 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 Diario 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 Fumo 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 Punto Punto Stella Stella Colore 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 Corpo Stesso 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 Tenda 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 Ciao Ciao Giocare Tenda Giocare Tenda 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 Stella Carta geografica Svegliare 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 Guarda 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 Piano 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 O O O O Tubo Flessibile Tubo Flessibile Tubo Flessibile Tubo Flessibile Cena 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 Piano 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 Hanatera Carta geografica Carta geografica Svegliare Guarda Piano Piano O O Tubo flessibile Tubo flessibile Cena Cena Piano Piano Domani Domani Hanatera Hanatera Cerbo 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 Saltare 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 Parlare Per le Parlare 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 Velocità Rotolo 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 Grigio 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 Affamato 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 Modificare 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 Menzogna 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 Cervo Cervo Palloncino Palloncino Saltare Saltare Parlare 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 Velocità Velocità Rotola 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 Grigio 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 Modificare Menzogna Menzogna Rumore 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 Telefono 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 Uccidere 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 Cittadina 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 Marzo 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 Chi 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 Medvedere Vedere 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 Dizionario Servizio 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 Doccia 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 Rumore Rumore Telefono Telefono Uccidere Uccidere Cittadina Cittadina Marzo Marzo Chi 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 Vedere Vedere Dizionario Dizionario Servizio Servizio Doccia Doccia Mossa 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 Nonna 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 Opportunità Opportunità Fa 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 Notare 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 Animale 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 Ragazza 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 Ragazzo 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 Leggere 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 Solo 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 Mossa Mossa Nonna Nonna Opportunità Opportunità Fa Fa Notare Notare Animale Animale Ragazza Ragazza Ragazzo Ragazzo Leggere Leggere Solo Solo Metro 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 Gettare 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 Aiuto Bicicletta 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 Largo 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 Venire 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 Fratello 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 Pane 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 Bicicletta Mert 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 Gettare Mert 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 Mero BICICLETTA LARGO LARGO VENIRE VENIRE FRATELO FRATELO PASTELLO PASTELLO PANE PANE VIAGIO VIAGIO FIORE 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 DOMANDA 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 RISTORANTE RISTORANTE LOTTO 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 L'Otto carne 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 tè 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 taxi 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 catturare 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 infermiera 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 cura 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 domanda ristorante ristorante lotto lotto carne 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 tè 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 taxi tè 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 cit tè tè catturare natives tè cold tè tè vite data dollaro signora contento contento letto letto colpire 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 sopra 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 dove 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 età età parola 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 dollaro dollaro signora signora contento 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 letto letto colpire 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 dove sopra che Sopra. Dove? Dove? Età. Età. Parola. Parola. Classe. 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 Sud. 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 Basso. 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 Televisione. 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 Vuoto. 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 Carta. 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 Giocattolo. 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 Eccitare. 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 Stasera. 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 Basso. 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 Televisione. Televisione. Vuoto. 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 Carta. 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 Eccitare. Scrivani. Scrivani. Stasera. Stasera. Ligna. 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 Stupido. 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 Dio. Dio. Dio Dio Persone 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 Crema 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare storia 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 strada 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 legna stupido stupido dio persone crema crema gomma per cancellare gomma per cancellare su su storia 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 strada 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 portare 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 combattimento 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 Tirare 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 Succo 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 Stufa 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 Cancello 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 Tavola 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 Fissare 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 Famiglia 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 Scorso Scorso Portare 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 Combattimento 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 Tirare Tirare Succo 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 tavola fissare famiglia capo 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 sala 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 immagine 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 a partire dal a partire dal a partire dal panchina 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 crescere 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 destra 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 salata scalata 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 una volta la una volta capo sala immagine davanti a partire dal panchina panchina crescere crescere destra scalata scalata una volta una volta trasportare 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 quello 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 scarba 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 lezione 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 metropolitana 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 verde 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 nota calendario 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 in In, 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 vicino, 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 vicino. Sane. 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 Trasportare. Trasportare. Quello. Quello. Scarpa. Scarpa. Lezione. Lezione. Metropolitana. Metropolitana. Verde. Verde. Calendario. Calendario. In. In. Vicino. Vicino. Sale. Sale. Sì. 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 Isola. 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 Amore. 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 Cartello. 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 Notizia. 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 Pulito. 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 Disegnare. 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 Buco. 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 Supermercato. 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 Sì. Sì. Isola. Isola. Amore. Amore. Cartello. Cartello. Notizia. Notizia. Pulito. pulito disegnare disegnare quando quando buco buco supermercato indossare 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 pino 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 taglio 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 naso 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 nero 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 mangiare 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 sedersi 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 scusa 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 s scusa scusa taglio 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 naso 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 nero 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 doco nero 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 pure buio buio cucinare cucinare cappotto numero stampare tamburo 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 in ritardo in ritardo pure pure buio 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 cucinare cucinare giungla giungla cappotto cappotto gener gener numero numero stampare stampare tamburo tamburo avere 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 grazie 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 copertina aspettare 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 impaurito impaurito in giro in giro in giro in giro qui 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 festa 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 fino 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 tutti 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 avere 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 grazie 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 copertina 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 aspettare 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 impaurito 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 in giro in giro sud festa festa fino fino tutti tutti matita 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 nastro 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 posto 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 cerchio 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 metà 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 soffio con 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 minuto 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 cielo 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 mezzo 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 matita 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 polla rosa rosa nation rosa rosa n rosa Metà. Soffio. Soffio. Con. Con. Minuto. Minuto. Cielo. Cielo. Mezzo. Mezzo. Dare. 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 Esempio. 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 Scemo. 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 Abbastanza. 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 Bacchette. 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 Passo Godere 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 Elenco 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 Dare Dare Esempio Esempio Scemo Scemo Abbastanza Abbastanza Bacchette Bacchette Le scale Le scale Costruire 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 Passo Passo Godere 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 Elenco Elenco For Pes Poe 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 Grazie a tutti